pregavo parole che cadessero nel secco della notte a portar via ogni sete da tutte le mie gole. Ed improvviso voce, come se ogni seme di ogni solco lì fuori fosse con me un grumo di preghiera. Ed improvviso il cielo, l'odore di terra bagnata e scrosciare amico di voce. Grazie. Sfuma anche la rabbia, parole come stilicidio dei giorni, chiaroveggenze figurate di bene, slabramenti agli orli e silenzio, ombra, vuoto, anima, grumo, come stella, luna, cattedrali, gabbiani, sì, anche loro, mi fanno vomitare gli spalancamenti sgocciolati, non per voyeurismo di misura, ma nel ventre, ripetuto così tanto, o tanto di tanto in tanto, da perdere diritto di dimora gli organi interni, femminili. Non sei tu che chiami nei paraggi di una me qualunque, a ogni ora, di ogni giorno, qualunque giorno di cui penso, non ci sarà più tempo, non ci sarà più modo di fingerti astrazione, scantonando per assimilare versi per asporto. I vagoni sono pieni di giunglie trapassate, armi di pino sotto la vestaglia, in lana di lama, fino al soffitto. Non teme coricarsi il fachiro di fiducia e il fianco amabilmente sanguina a ruota di pavone. La regina. Sotto le palpebre ho tatuato alfabeti, mutuati dalla corteccia degli orli. Sono il bosco che non c'è più. Sono il lupo, ululo nei fast food. Alle 7 di mattina, circondata da 5 borse e un trolley scovato in discarica. Predico il futuro dai fondi di caffè americano. Non vedrò mai l'America, ma conosco i canali di scolo. Ogni notte salgo su un vascello e torno a casa, acclamata in versi scarlici. Sono la regina dei topi e delle nutrie di fiume, ma ho pur sempre due regni. Tu invece non speri. In questa stagione che fa piangere, abbiamo tracciato un cielo a matita, nuvole nere e il vento ghiaccia il sangue. A volte la terra si mette ad ondolare e tu pensi è l'unico luogo dove cullare l'impenitente bambino. Ci affidiamo al corpo per ammirare un paesaggio, camminare scalzi sul pianerottolo, mentre passano i volti, le intime distanze seguono la luce e tu dispensi carezze agli sconosciuti, ritrovi la forma acerba del dono.